Illusione dell'ingiustizia O creature nostre, come siete confuse nel senso mistico, come siete smarrite quando pensate all'altissimo Dio, che pura è la realtà che ci unisce. Non temete, fratelli, un giorno nessuno vi giudicherà se non le vostre intenzioni, solo ad esse è stato dato il potere di farlo. Non offendete il Padre vostro celeste con la convinzione che egli sia così superficiale da far sì che un suo figlio non comprenda se stesso. La realtà che vi attende è sublime, o figli nostri. Non fatevi turbare dall'illusione che esista l'ingiustizia. Noi vi invitiamo a comprendere perché siamo la guida della vostra umanità. Noi non siamo lontani da voi, viviamo, lo ripeto, ciascun attimo della vostra vita. Le vostre circostanze sono anche le nostre. Quando voi soffrite, noi pure soffriamo. Ma a voi questa idea sembra lontana, abituati come siete a considerarvi separati, a considerare l'altro come un momento della vostra vita. Pregate dunque e tutto l'amore che da sempre ad ogni uomo cerchiamo di effondere fluirà liberamente in lui, attraverso voi.